Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video. Oggi sono con mia cugina, Auri Queen. Ciao! Sono in collaborazione con lei, ecco qui. Perfetto, oggi realizzeremo il Floam Slime. Ho visto dei video su Instagram di questo slime e mi sono piaciuti molto e allora ho deciso di farlo con lei. Iniziamo mettendo il colore. Colore a tempera o acrilici vanno bene di qualsiasi marca. Dentro al nostro. Va bene così? Ok. Dopo ci servirà la colla vinilica. Mettetene circa 2 cucchiai. Andate comunque un po' a occhio. Dipende da quanto slime volete fare, ne mettete la giusta quantità che volete voi. Ok. Dopo aver messo abbastanza. E dopo dobbiamo mescolare. Qui ho messo troppa poca colla. Ok. Questo ci vuole ancora, io non so proprio pochissimo. Come volete dovete mettere molta colla vinilica. Va bene qualunque marca di colla vinilica. Noi abbiamo questa della Brit che è molto comoda. Dopo che il colore si è abbastanza addensato, aggiungete mezzo tappo o un tappo di General, dipende. Non un capo, un po'. Va bene qualunque detersivo, però quelli che funzionano di più di solito sono o il General o il Biopresto. E vedrete che si riprenderà tutto, dopo che avete girato un sacco, formerà una specie di pallina. Ma però se continuate sempre a girare. Non è venuto verde. Io tipo verde fluo, il mio tipo verde rosa. Aggiungete un altro po' di colla vinilica se non vi sembra abbastanza. Mettete General finché non sarà tutto rappreso. Capirete che sarà rappreso quando mescolandolo non si attaccherà più ai lati del bicchiere o della ciotola. E il nostro si sta venendo. Ma dobbiamo girare tanto. Non fermatevi di girare, se no magari poi si scompone. Sta venendo. Non troppo. Ecco, si sta staccando, ma è ancora troppo liquido. Se lo trovate troppo liquido, mettiamo proprio
pochissimo amido di mais. Giusto un pizzichino per farlo rapprendere un po' di più. Amalgamate bene, perché se non amalgamate bene viene un pochino scompatto e poi tende a spezzarsi. Ancora troppo liquido. Vedete? Dovete amalgamare bene. Serve più genere secondo me. Se passate nel mio canale Auri Queen, abbiamo fatto vedere come si fa il fluffy slime. E dopo vi faremo vedere Per vedere il risultato, perché doveva stare un bel po' in frigo e quindi non l'abbiamo potuto far vedere subito. Così con la scusa siete passati anche nel canale di Sofia. Continuiamo a mettere il General. O anche Biopresto, che sono i detersivi più efficaci. Finché non sarà tutto compatto. Come vedete, questo è il detersivo General. Se vi sembra troppo scompatto come quello che sta avvenendo a me in questo momento, aggiungete un po' di colla e anche un altro pizzico di amido di mais. A me sta venendo, si sta staccando dai bordi. Devo solo girare un altro po'. Che bella! Ecco, e adesso proverò a prenderlo. Giro un altro pochettino. Ok, adesso lo prendo. Oddio ragazzi. Guardate. Era un po' quello che dovevamo ottenere. Perfetto, è venuto. Ok. Solo che come vedete è molto appiccicoso. Ancora, ma secondo me se lo lasciate un po' all'aria poi non sarà così appiccicoso. No, basta, non ti alzare, sto facendo. Ok, è venuto anche a me. Ora Adesso andiamo a prenderlo. Se l'avete uscito rinfilatelo nel bicchiere e iniziate a mettere del polistirolo. Ok, noi avevamo delle palline di polistirolo di Natale bianche e le abbiamo spezzettate. E adesso piano piano